A questo punto voglio giocare cavallo di 4. Con cavallo di 4 posso portare la donna all'attacco. Potrei anche sacrificare il cavallo, forse. E ora, sì, penso ora sono molto più ottimista rispetto a prima. Buongiorno a tutti, eccoci qui di nuovo. Oggi ci troveremo ad affrontare una concorrenza sempre più agguerrita, quindi le nostre chance di fallire aumentano sempre di più. Ci giochiamo contro uno statunitense, abbiamo il bianco. Oggi voglio giocare in maniera aggressiva. Giochiamo E4, l'apertura di re. Il nostro avversario ha giocato la siciliana, che è un'apertura semiaperta. A questo punto potremmo giocare cavallo F3, la siciliana aperta. Sapete che ci sono due concetti principali. Cavallo F3 di 4, una siciliana aperta per creare attacchi e avere uno sviluppo migliore. Noi giocheremo C3 oggi. Questo si chiama Alapin. Vogliamo giocare C3 di 4 e più che sullo sviluppo ci concentriamo sul centro. Vogliamo creare un centro di pedoni forti. Il nostro avversario ci ha giocato F5. Devo dire che non avevo mai visto la mossa F5, devo ammettere, prima d'ora. F5 sembra ancora che il nostro avversario voglia indebolire questa diagonale. In qualche modo la cosa potrebbe risultare pericolosa per lui. Però innanzitutto F5 è un pedone che non è difeso da nulla. Indebolisce questa diagonale. È vero che ci distoglie un pedone dal centro. E ogni mossa ha sempre vantaggi e svantaggi, bisogna sempre soppesare se sono più importanti i vantaggi o gli svantaggi. Io credo che anche se allontaniamo il nostro pedone dal centro, un pedone è un pedone. Inoltre siamo pronti a giocare donna H5. Dopo queste mosse con il pedone F non dirò mai abbastanza volte che sarebbero da evitare se possibile in apertura. Il nostro avversario ha giocato a cavallo F6. Ora mi sto rendendo conto che vorrei giocare di 4, però su C per D, C per D, a questo punto si è aperta questa diagonale, quindi potrebbe giocare donna A5, scacco, donna per F5 e riprendere il pedone. Potrebbe non essere del tutto cattiva l'idea del nostro avversario. Però penso che qualora riprenda questo pedone otterremo un grande vantaggio di sviluppo. Quindi non succede nulla. Sì, non c'è una confutazione immediata. Ok, il nostro avversario ha giocato D5. Interessante D5. Però, ok, adesso è meglio continuare a svilupparci con tempo. Diamo uno scacco. Uno scacco può essere sempre utile per continuare a svilupparci velocemente. Ok, il nostro avversario ha giocato cavallo C6. A questo punto il nostro pedone è sotto assedio. Avremmo potuto difenderlo. Ora no, perché sennò avremmo perso un tempo. Meglio continuare. Cavallo F3 e cavallo E5. È meglio avere un piano sbagliato che non averlo, come dicevano i giocatori del passato. A questo punto potrei giocare cavallo E5 provando a intensificare la pressione contro C6. È vero che il nostro avversario potrebbe difendere tale cavallo con torre C8, potrebbe contrattaccarci con donna B6. Potrei prendere un pedone, sarebbe una cosa che non mi dispiacerebbe per niente. Ok, cederei ancora più spazio al centro, però è difficile accettare questi inviti. Vedete che ho accettato due inviti da parte del mio avversario. Questo è un giocatore molto aggressivo, è disposto a cedere materiale pur di avere un rapido sviluppo, però un pedone è un pedone, no? I pedoni, se non c'è un compenso evidente, non vedo perché non accettarli. A questo punto il nostro cavallo si è liberata questa magnifica casella per il nostro cavallo che potrebbe comunque tornare in E5. Ok, adesso il nostro avversario ha giocato giocando E6 attacca il nostro pedone in C5. Potremmo sviluppare il nostro cavallo, ma sarebbe lenta in un certo senso. Quindi la mossa che preferisco qua è cavallo di 4. Perché mi piace il cavallo di 4? Perché ignoro la difesa del pedone in C5, ma creo pressione contro questi punti. Ora il cavallo in C6 è sotto attacco, anche l'alfiere in F5. Se cambiassi questo alfiere si indebolirebbero chiaramente le caselle chiare del nero e in più ci sarebbe il pedone in D5 che sarebbe il cosiddetto pedone isolato, che abbiamo già visto in una precedente partita. Avrei potuto giocare alfiere 3 anche per difendere il pedone in C5. Ora che mi sono accorto di alfiere 3 mi sto pentendo di non aver giocato tale mossa, perché mi piace essere abbastanza materialista e conservare il materiale di vantaggio. Ora, ok, il nostro avversario ha giocato donna C7, interessante. A questo punto potremmo... Cosa potremmo fare? Allora, potremmo catturare questo alfiere.
peggiorando la struttura e peggiorando notevolmente la sua posizione. Potremmo giocare donne e 2 che creerebbe un'inchiodatura, sarebbe un ignobile trucchetto, il pedone è inchiodato, dopo potremmo catturare in F5 e non ci potrebbe ricatturare, però potrebbe prendere provvedimenti. Potremmo giocare alfiere 3 sarebbe un altro trucchetto ignobile, perché se cattura in C5 noi giochiamo cavallo per F5 catturando l'alfiere e i nostri alfieri sarebbero virtualmente tutte e due in presa. Lui cattura il nostro alfiere e io ricatturo con il cavallo. Ora queste frecce stanno diventando più confusionarie. Ho fatto le frecce per aiutare a seguirmi, però penso che ora potrebbe risultare troppo confuso. Ok, un'altra mossa che sto pensando è donna 4. Però questo casino potrebbe ben farvi capire i casini mentali che sto avendo nel pensare a questa posizione, perché vedo tante repliche possibili, ci sono tante cose che mi piacciono. Ora potrei giocare donna 4 così, pensiamo bene. Ma perché non donna 4? Alla fine donna 4 è il suo perché. Continuiamo a fare pressione sul cavallo. Donna 4, ripensiamoci bene, perché anche lo sviluppo è importante. Sviluppo, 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 lo sviluppo. Ma privilegiamo lo sviluppo, non siamo materialisti. Arrocchiamo. A questo punto, ok, adesso ho appena notato che può giocare cavallo G4 con minacce di matto, però non dovrebbe succedere niente. Potremmo poi giocare torre 1. Sì, sì, non dovrebbe succedere niente. Cavallo G4, possiamo difenderci dal matto con G3. Ok, a questo punto dopo alfiere C5, penso che dare uno scacco in E1 potrebbe valere la pena. Torre uno scacco, è vero che stiamo indebolendo F2, se arrivasse cavallo G4 ci attaccherebbe entrambi i punti con conseguenze potenzialmente spiacevoli, però dovremmo muovere noi avremo la mossa e quindi possibilmente potremmo difenderci da questa minaccia. Ok, ora il nostro avversario ha mosso il re, ora siamo indietro di sviluppo. È sempre poco piacevole essere indietro di sviluppo, però penso che la posizione è buona e quindi non dovrebbero esserci problemi. Ok, a questo punto questo alfiere dà fastidio, quindi lo cambiamo sviluppando dei pezzi. Giochiamo alfiere 3. Notate che non ho paura di cavallo G4, forse dovrei averne, però a volte l'incoscienza e l'ottimismo aiutano a vincere delle partite. A questo punto se giocasse cavallo G4 dovrebbe vedersela con donna per D5 scacco e poi ho tempo per pensare a cosa fare dopo che è sparito questo pedone, dopo che continua ad attaccare il re. Ok, ora continua ad attaccarci il pedone in H2 e penso che sarebbe una decisione molto saggia difendere tale pedone. Potremmo giocare G3, però G3 indebolirebbe il nostro arrocco, giochiamo H3, così proibiamo, ok, non ci sono più obiettivi su questa diagonale, proibiamo cavallo G4, in futuro potremmo giocare mosse come cavallo D2 F3, che magari potrebbe andare in D4 o in G5 attaccando il re, potremmo riciclare l'alfiere in B3 attaccando questo pedone, quindi vedete il nero ha un re debole potenzialmente, è debole sulle case bianche perché ha lasciato l'alfiere campo chiaro, il pedone di 5 è un pedone isolato perché non ha pedoni sulle colonne adiacenti e tutti questi fattori messi insieme mi fanno pensare che dovremmo avere una posizione superiore se tutto va bene e ovviamente sono sempre pieno di dubbi perché finché la partita non è finita non si può mai sapere cosa accadrà. Magari F4 potrebbe essere una mossa interessante. Su F4 potremmo andare in D4 volendo catturare l'alfiere. Ora sono curioso di sapere cosa sta pensando il nostro avversario. Perché potrebbe, ha tante mosse interessanti. Potrebbe mettere a torre in 8. Ecco, una cosa che dovrei imparare è come si cancellano le frecce. Perché non so bene come si cancella. Ah, bisogna ripeterla. Ok, effettivamente ho fatto troppe frecce, però ripeto, il numero di frecce può far capire quanto è confuso il mio pensiero in questo momento. Che il nostro avversario ha giocato a 6. A 6 probabilmente lui pensa che sia una mossa furba, ma credo che potrebbe aiutarci perché potremmo ricollocare l'alfiere su questa diagonale dove dà più fastidio al nostro re in B5. Non faceva molto. Ora la cosa potrebbe diventare sempre più interessante, se non sbaglio. Sempre questa ipotesi, perché ovviamente ciò che sto analizzando potrebbe essere totalmente sbagliato, però diciamo che sono abbastanza ottimista perché non credo, che magari sono troppo ottimista, nel senso che penso di stare meglio, però ok, a questo punto giochiamo, ok, giochiamo alfiere B3 perché lui sta difendendo
Potremmo giocare anche alfiere G5, però... Ok, alfiere B3, questa è una mossa che non può essere cattiva, perché mettiamo l'alfiere sulla stessa diagonale del suo re, dà fastidio. Quindi questa è una mossa che non si può non giocare, come si suol dire. È una mossa irrinunciabile, è troppo forte per non farla. Ok, ci manca il cavallo, è vero? Il nostro cavallo sta scalpitando, vuole entrare in gioco. C'è alcuni libri di scacchi molto interessanti, dicono di parlare con i propri pezzi. Sembra un'esagerazione, ma parlare con i propri pezzi a volte potrebbe essere utile. Ok, ora il suo re può scappare, ma vabbè, cosa possiamo fare? Dobbiamo portare il nostro cavallo in gioco a questo punto per evitare sorprese. Io forse ciò che sto facendo è una sciocchezza perché magari può fare F4. Però non succede niente. Credo che ha sempre questa diagonale un po' indebolita. Su F4 il nostro alfiere può andare in D4. Magari non è il massimo. Ok, cavallo A5. Pazienza. Giochiamo cavallo F3. Continuiamo con i nostri piani. Ora, una uno diciamo, dei difetti del pedone isolato è che la casella davanti è una casa forte per noi. Ovvero non può essere... Possiamo mettere un pezzo senza che possa essere scacciato. Ok. Cavallo in C4. Sta attaccando il nostro... Sta attaccando il nostro alfiere in E3 che non voglio cedere. Ma a questo punto sacrifichiamo un pedone. Il cavallo in F6 è forte, difende il pedone in D5, lo voglio eliminare. Adesso abbiamo molto poco tempo, però con l'incremento ce la dovremmo cavare. Ora mi aspetto che catturi in B2, metterò la donna in C2, attaccando il cavallo e il pedone in F5. Allo stesso tempo voglio prendere in D5. Ok, ci ha preso, che adesso catturiamo. Ovviamente. Ovviamente catturiamo. A questo punto, ok, torre qui. A questo punto giochiamo una mossa che potrebbe essere furba, che è... ok, non lo so. La donna dov'era? Era in E1. Potremmo andare in D1, ok, non c'è tempo. Il tempo scarseggia. Andiamo in D1. In D1 non potrà essere male. Continuiamo ad tenere questo piano sotto attacco, può prendere qui, però poi cosa posso fare? Non si può avere il controllo totale della scacchiera. 18 secondi contro 1 minuto e 32. Ora se muove il cavallo gli cade D5, voglio prendere in F6 e catturare D5. Probabilmente mi sono dilungato troppo commentando, quindi il tempo a disposizione molto poco, ma questo rende tutto più emozionante. 18 secondi sono un'eternità, non dimenticate che ho 5 secondi per mossa. Ok, ok, vediamo cosa vorrà fare il nostro avversario. Non so cosa vorrà fare, perché se prende in B2, donna C2 e gli attacco il pedonino F5, sto minacciando, ripeto, anche alfiere per F6 e alfiere per D5. Ok, se il tempo non ci tradisce, penso che dovremmo fare bene. Ok, innanzitutto il suo tempo sta continuando a scorrere e la cosa va bene. Se il suo tempo scorre, la cosa importante è che non possa mettere questo cavallo in questo avamposto in E4, può, però perde il pedone in D5, poi il suo cavallo per ora, quindi donna D1 potrebbe essere una mossa astuta. Il nostro avversario ha 35 secondi, anche lui sta andando in zaino, ovvero in ristrettezza di tempo, ok, donna D5. A questo punto, avendo poco tempo, cambiamo i pezzi per ridurre la tensione. A questo punto voglio giocare cavallo di 4. Con cavallo di 4 posso portare la donna all'attacco. Potrei anche sacrificare il cavallo, forse. E ora, sì, penso, ora sono molto più ottimista rispetto a prima. Penso che ce la potremmo fare. Se gioca cavallo per B2, donna C2, con doppio attacco su B2 F5. Sì, interessante cavallo per F5. Ora, cavallo per F5 prima, re per F5, donna H5 con attacco doppio re donna. Ora non posso dare questo doppio attacco, però posso dare quest'altro doppio attacco. Ops. Il pedone in F5 e il cavallo in B2 sono sotto attacco. Può salvare il pedone in F5, però il problema è che poi continua l'attacco contro il suo re. Ora abbiamo davvero poco tempo. Ok, abbiamo più tempo di lui. Effettivamente c'è il rischio che perda di tempo, ma dovremmo avere un attacco decisivo. Cavallo C4. Ok, ora il pedone in F5 non si può non prendere, no? Potremmo prendere il cavallo prima, perché non prendere il pedone? Iniziamo a prendere il pedone. Ora, ok, affinché un attacco sia buono, tutti i pezzi devono parteciparvi. Però, ok, magari prima catturo questo cavallo per vedere cosa gioca lui. Ora vediamo se in ristrettezze di tempo commetterà un errore. Ho fatto, penso, un grave errore. Ok, no. Ora torre 1. Interessante. Ora, ok, torre 8. Ora vediamo il da farsi. Allora, se gioco, potrei giocare cavallo e6, che potrebbe essere forte. Cavallo e6. Attacco doppio. Il suo problema è che dovrà prendere, dovrà mettere il re su Casabianca, catturerò la donna con scacco di scoperta. Ok, ora donna per E6. Ora vogliamo dare matto. Ok, a questo punto ci vuole dare uno scacco.
Però a questo punto, ok, iniziamo uno scacco di scoperta, però iniziamo a prendere i pedoni. Ok, ora incassiamo il primo pedone sempre con scacco. Ora dovremmo avere il controllo della posizione. Ora diamo uno scacco per guadagnare tempo, forse sarebbe stato meglio prendere in H7, però pazienza. Fiere C4, il nostro avversario è furbo. Ora giochiamo donna E4, voglio cambiare i pezzi. Quando abbiamo più materiale è molto utile cambiare i pezzi. La semplificazione, cosa di cui avevamo parlato. Diamo uno scacco. Non so se va bene, però non dovrebbe essere una cosa sciocca. Ora ok, donna F3 potrebbe essere una mossa prudente, se avessi giocato G3, donna per G3 avrei perso. Ok, ora se manteniamo lo status quo dovremmo vincere. Ora, ok, G3, per poi giocare Re G2, meglio avere un re su Casa Bianca. Se avanza troppo i suoi pedoni con le donne potrebbe esporre il suo re. A questo punto giochiamo torre E1. Il re in gioco, la torre in gioco potrebbe essere molto utile in alcuni casi. Ok, donna G7, a questo punto miglioriamo la posizione del re per evitare possibili trucchi, re G2. Ora non ci sono quasi più trucchi. Ok, re A5, interessante il re in A5. Però, ok, ora miglioriamo la nostra torre, potremmo poi usarla per attaccare. Ora potremmo minacciare donna C6 con attacco non trascurabile. Non so perché non ho catturato questo pedone. Ora ci sono pochi secondi, però sono ottimista, abbiamo la qualità in più, possiamo spingere i nostri pedoni, che era il nostro avversario a 10 secondi, deve mantenere questo pedone difeso, il compito non è facile per lui. Ok, ora continuiamo ad avanzare, H4, non può attivare di più il suo re perché l'alfiere rimarrebbe in presa. Ora penso che dovremmo vincere senza grandi problemi se tutto va bene. E continuiamo ad avanzare ancora di più. Il nostro pedone è candidato alla promozione. Ok, ora giochiamo H6, così deve mantenere la donna in difesa dell'alfiere. Sarà non facile, ora la sua donna è ancora più passiva, quindi sono ottimista, anche se, come ripeto, il tempo scarseggia. Penso che la posizione dovrebbe essere buona. Ora giochiamo... Che cosa giochiamo? Donna P7. Il nostro attacco è molto promettente. Sì. E ora diamo un po' la caccia al suo re, donna D6. Davvero molto poco tempo e quindi vi assicuro che sto calcolando male. Ora possiamo... Ok, potremmo ripetere una volta, però perché ripetere? Potremmo giocare torre E7, che male non deve essere. Torre E7. Ora il nostro avversario ha più tempo, un pedone passato per il re esposto. Ora mi aspetto che ci dia uno scacco. Ok, ha giocato alfiere A5. Mossa interessante. Ora diamo uno scacco. Ora forse riusciamo a catturare questo pedone. Ok, donna B1. Ora potrebbe avere dei problemi a difendere entrambi i pedoni. Più che altro se cade il pedone in H7 dopo è molto difficile evitare la nostra promozione. È comunque una posizione affascinante. Ok, ora catturiamo in H7. Ora come vi dicevo, io ho detto no, che questo pedone sarebbe stato un candidato alla promozione. Ora non dovrebbe essere in grado di controbattere. Ok, ora giochiamo donne 4, vogliamo cambiare le donne e promuovere questo pedone. Notare che il suo pedone C risulterebbe inchiodato. Ora il nostro avversario è in ristrettezze di tempo. A questo punto giochiamo H7 per avanzare. Ora mi aspetto una mossa come alfiere C3, ma in ogni caso la sua posizione dovrebbe essere difficile. Ok, a questo punto donna H6 ci ha giocato, giochiamo torre E6 per infastidire la sua donna. Ora la sua donna sta cercando di evitare la nostra promozione, quindi ripeto, infastidirla potrebbe essere chiave. A questo punto potremmo giocare qualcosa come torre A6 per infastidire il suo re, poi potremmo giocare torre A8, H8 e non vedo una forma di evitare la nostra promozione. Non può avanzare il suo pedone per via dell'inchiodatura, non può muovere l'alfiere perché è re inchiodato. Se gioca, sì, la situazione sembra molto complessa, sì, infatti è abbandonato. Non poteva più fare nulla. Avete visto che il tempo è rimasto poco, meno di 20 secondi per tutta la partita. Sì, no, qua ha perso di tempo, però guardate la posizione. È che il vantaggio della qualità è un vantaggio in cui la torre è più forte del suo alfiere. Quindi qua diciamo che non ha mai potuto fare nulla davvero, deve sempre stare attento al suo re, quindi non è facile avanzare sui pedoni. Mentre noi con la donna, la torre, abbiamo potuto avanzare pian piano il pedone H, assediare il pedone H7 che su Casa Bianca il suo alfiere non avrà mai accesso alle case chiare, l'alfiere ha accesso solo a metà delle caselle della scacchiera e ormai
col pedone è riuscito, lui ha giocato bene, è riuscito a generare del controgioco, questi pedoni sono forti, però questo pedone che il nostro fiore all'occhiello promuoverà perché è difeso dalla donna, quindi non è catturabile e ripeto, torre A8 e H8 è inevitabile, quindi di fronte alla promozione del pedone l'avversario è abbandonato. Bene, spero che questa partita sia piaciuta. Il finale, probabilmente la precisione deve essere stata bassa perché soprattutto l'apertura era sconosciuta, quindi non ho potuto fare affidamento a conoscenze teoriche. Il tempo è iniziato a scarseggiare, però il livello è sembrato decente. E speriamo poi le prossime volte di continuare a giocare contro avversari sempre più forti, più aumenta l'elo. Sì, purtroppo non posso ancora giocare contro avversari con molto elo perché quando l'account ha poco elo non accettano le sfide, però pian piano il livello delle partite si dovrebbe alzare se continuiamo a fare bene, speriamo. Alla prossima, è stato un piacere. E ora per continuare che cosa posso fare? Beh, innanzitutto ti consiglio di iscriverti al nostro canale in modo tale da non perderti le nuove video lezioni. E poi puoi vedere il video che è stato più cliccato in questa settimana. Ci vediamo, ciao!